Mi ricordo, l'abbiamo comprato a Jesolo, brava. È tanto che volevo farlo, Ivo. Non so, era come una ferita aperta per me. Brava, Jasmine. Così mi risparmi nel restauro. Emanuele. Sì. O è un picchio rosso del Baltico o Emanuele. Hi, mamme. Hi, daddy. Non capisco. The doors, by Jim Morrison. Agitation, by Getro Tull. E anche Getro Tullic. And the window, by Uasis. Sì. Hi, daddy. Hi, mamme. By Vincenzo Monteleone. Sì, anche Monteleone. Ho capito. Te vedete che rocchè? Adesso mette il piano. Ma lascialo stare. Ma dai che mi è ancora nello sviluppo. Ma non lo vedi che è pieno di peli? Guardalo. Non lo posso scaricare nemmeno del 740 la voce animali domestici. Mi sento molto, molto, molto bene, daddy. Sei contento, eh? Capite? È facile essere contenti. Intanto il papà produce Eternit. Sì, sono stato denunciato perché mi è stato detto che è illegale e provoca il cancro. Vada via e... Chiù! E intanto il papà lavora, eh? E te bello lì come un rato, come il peccato, sgorbio. Mastia. Ma sei sempre così reale, te. Beh, ma questa è la tragedia delle grandi famiglie del capitalismo italiano. Alla fine esce sempre fuori un figlio deficiente. Ma dai, che sono un po' introverso. Prova a parlarci. Mastia. Parla. Ma come un clai? Io ti faccio internare. Amnesty International. Qua c'è oggi qui si. Mastia. Ascolta, Jasmine. Ricordami di fare la prova del DNA. Va bene, astia? Questo corpo non può essere roba mia. Ma le brudme pecca. Le brudme rat. Alle checche fa schivi. Solo una cosa posso dire. Vada via al grosso cuore. Ti capi? Provocation. Identity. Distrutation. Biperego. Ti capi?